Hola mis queridos hermanos, Ciao cari amici, es un bonito placer è un grande piacere poder estar con ustedes para compartir este mensaje. stare insieme a voi per condividere questo messaggio. Estamos iniciando un estudio Vogliamo cominciare oggi uno studio que nos permitirá analizar la historia del pueblo de Dios che ci permetterà di analizzare la storia del popolo di Dio en el contexto de su iglesia. nel contesto della sua Chiesa. Y será un estudio donde estaremos analizando E sarà uno studio dove analizzeremo generación por generación, generazione con generazione, dispensación tras dispensación, dispensazione tra dispensazione, revisando cada una de las iglesias denominacionales de Dios en la historia. cercando di analizzare le chiese denominazionali nella storia. Para ello, vamos a utilizar la palabra de Dios. Per questo utilizzeremo la parola di Dio Y te aseguro que al terminar este estudio, e ti assicuro che terminando questo studio estarás convencido cuál es la iglesia profética para este tiempo final. sarai convinto qual è la Chiesa profetica per questo tempo della fine. Pero también estarás convencido en cuanto a cuál es su mensaje Però sarai convinto anche quale sarà il suo messaggio y la misión que ha sido llamada a cumplir. e la missione che è stata chiamata a compiere. ¿Listos para iniciar el recorrido? Pronto per cominciare questo percorso? Empecemos. Cominciamo. En el libro Hechos de los Apóstoles, Nel libro Atti degli Apostoli vamos a leer una declaración leggeremo una dichiarazione que nos va a permitir colocar una base sobre el concepto de iglesia. porremo una base per comprendere bene il concetto di Chiesa. Dice el libro Hechos de los Apóstoles, página 10, E nel libro Atti degli Apostoli, nel primo capitolo, dice: desde el principio, dal principio las almas fieles han constituido la iglesia en la tierra. le anime fedeli hanno costituito la Chiesa sulla terra. En todo tiempo el Señor ha tenido sus atalayas, In ogni tempo il Signore ha avuto le sue sentinelle que han dado un testimonio fiel a la generación en la cual vivieron. che hanno dato una testimonianza fedele alla generazione nella quale vivevano. Estos centinelas daban el mensaje de amonestación. Queste sentinelle diedero il messaggio di avvertimento Y cuando eran llamados a deponer su armadura, e quando furono chiamate a deporre le loro armature, otros continuaban su labor. altri continuavano l'opera. Dios Dio ligó consigo a estos testigos mediante un pacto, ha legato a sé questi testimoni mediante un patto, uniendo a la iglesia de la tierra con la iglesia del cielo. unendo la Chiesa della terra con la Chiesa del cielo. Noten esta declaración tan interesante. Notate questa dichiarazione importante. Empezó diciendo que desde el principio Sta dicendo che fin dal principio las almas fieles le alme fedeli han constituido la iglesia en la tierra. hanno costituito la Chiesa sulla terra. Por ejemplo, Per esempio, en los días de Noé nei giorni di Noè no había una iglesia organizada, non c'era una Chiesa organizzata, pero Génesis 5 però Genesi 5 nos menciona los fieles de esos días. ci menziona i fedeli di questo periodo. Lamet, Matusalén, Lamech, Metusalemme, Enoc, Enoch, Noé, Noè, Set Set y muchos más. e molti altri. Eran la iglesia de Dios en la tierra, eran los fieles. Erano la Chiesa di Dio in quel momento, i fedeli. Estuvimos tiempos en la historia Abbiamo avuto tempo nella storia donde la iglesia oficialmente establecida había apostatado, dove la Chiesa ufficiale era apostata in realtà. pero las almas fieles Le anime fedeli mantenían viva la verdadera iglesia de Dios. mantenevano viva la vera Chiesa di Dio. Es sabido lo que ocurrió en la Italia. Sapete che cosa è successo in Italia? Cuando se corrompe la iglesia cristiana con el sincretismo entre el paganismo y cristianismo, Quando si corrompe la Chiesa fra il sincretismo
y el paganismo y cristianismo, paganesimo e cristianesimo, muchos fieles, molti fedeli, para mantener viva la verdad, per mantenere viva la verità, se apartaron a los montes, a los valles, si sono appartati, si sono allontanati nelle valli, nei monti, los valdenses, i los valdesi, catari, los albinguenses gli albigesi y muchos más en diferentes partes del mundo. e tanti altri in diverse parti del mondo. Esta era la verdadera iglesia de Dios en la tierra. Questa era la vera Chiesa di Dio sulla terra. Cuando uno era llamado a morir, Quando uno era chiamato a morte, Dios levantaba a otro para que llevara adelante la misión. Dio suscitava altre persone che portavano avanti la missione. Estos fieles siervos de Dios estaban unidos a Dios con un pacto. Questi fedeli figli di Dio erano uniti a Lui attraverso un patto fedele Que unía la iglesia del cielo con la iglesia en la tierra. che univa la Chiesa del cielo con la Chiesa della terra. Y es importante entender esto È importante capire questo antes de analizar prima di analizzare que Dios a lo largo de la historia constituyó 3 iglesias denominacionales. che in tutti gli anni della storia dell'umanità Dio ha creato 3 chiese denominazionali. Cuando decimos iglesia denominacional, Quando parliamo di chiesa denominazionale, nos referimos a una iglesia que fue constituida en un marco organizado, ci riferiamo a una chiesa che è definita in uno spazio, in un cerchio organizzato. que tenía una doctrina, Aveva una dottrina, formas eclesiásticas una forma ecclesiale y una verdad que compartir con otros. e una verità da condividere con gli altri. 3 iglesias denominacionales. 3 chiese denominazionali. En esta primera entrega In questa prima condivisione vamos a analizar la primera de esas 3 iglesias. andiamo ad analizzare la prima di queste 3 chiese. No fue en los días de Noé, Non fu nei giorni di Noè, no fue en los días de Abraham, non fu nei giorni di Abramo, fue poco después, fu poco dopo, en la iglesia de Israel. la Chiesa di Israele. Esta que se fundó en el contexto de una nación Questa che fu fondata nel contesto di una nazione y que tiene características muy particulares. e che ha delle caratteristiche molto particolari. Y la primera de ellas la vamos a analizar en el libro de Génesis, Le prime di queste caratteristiche le vedremo nel libro della Genesi. capítulo 15, versículos 13 al 16. Genesi capitolo 15 dei versetti da 13 a 16. Dice la palabra de Dios: La parola di Dio dice: Entonces Jehová dijo a Abraham: E allora l'Eterno disse ad Abramo: Ten por cierto que tu descendencia morará en tierra ajena, Sappi per certo che i tuoi discendenti dimoreranno come stranieri in un paese che non sarà loro, y será esclava allí y será oprimida 400 años. e vi saranno schiavi e saranno oppressi per 400 anni. Mas también a la nación a la cual servirán juzgaré yo. Ma io giudicherò le nazioni di cui saranno stati servi. Y después de esto saldrán con gran riqueza, Dopo di questi essi usciranno con grande y ricchezza. tú vendrás a tus padres en paz y serás sepultado en buena vejez. Quanto a te ne andrai in pace presso i tuoi padri e sarai sepolto in buona vecchiaia. Y en la 4ª generación volverán acá. Ma alla 4ª generazione essi torneranno qui. Noten, aquí Dios habla a Abraham Notate, qui il Signore sta parlando ad Abramo y le da una profecía de tiempo. e gli dà una profezia di tempo. Le dice: esta nación, tu descendencia, será esclava Quindi gli dice che la tua discendenza sarà schiava por 400 años. per 400 anni. Pero más adelante en el versículo 16 Ma più avanti nel versetto 16 le habla de 4 generaciones. parla di 4 generazioni.
tiempo. Estas son profecías de tiempo. Queste sono, si parla di tempo, queste sono profezie di tempo. Porque las 4 generaciones solo es posible contarlas en el tiempo. Perché ovviamente le 4 generazioni è possibile contarle nel tempo. Y es muy evidente cuando dice 400 años, profecía de tiempo. È ovvio ed evidente che sta parlando di tempo perché quando parla di 400 anni. Entonces, esta primera iglesia denominacional Quindi questa prima chiesa denominazionale nace con una profecía de tiempo. nasce con una profezia di tempo. Israel, cuando se cumple el tiempo, sale de Egipto. Quando il tempo si compie, Israele viene fuori dall'Egitto. Por esa razón, cuando Moisés estaba en Egipto Per questa ragione, quando Mosè era in Egitto y era el general del ejército de Egipto, ed era il generale dell'esercito egiziano, todavía Israel no podía salir de Egipto. nonostante questo, Israele non poteva uscire dall'Egitto Porque no se había cumplido el tiempo. perché il tempo non era compiuto. Y Dios lo lleva al desierto, E il Signore lo porta nel deserto, lo educa, lo educa, lo prepara para su misión lo prepara alla sua missione y cuando se cumple el tiempo lo llama de regreso a Egipto para liberar a su pueblo. e quando il tempo si compie lo riporta in Egitto per compiere quello che era stato detto. Entonces, esta iglesia nació con el cumplimiento de una profecía de tiempo. Quindi tutto questo si è compiuto attraverso una profezia di tempo. Cuando se cumplieron las 4 generaciones y pasaron los 400 años anunciados por Dios a Abraham. Quando si compirono le 4 generazioni, quindi i 400 anni, allora Abramo. Ahora, esta iglesia denominacional tiene una segunda característica. Questa chiesa denominazionale ha una seconda caratteristica. La vamos a encontrar en Éxodo 15, 20 y 21. La troviamo in Esodo 15, i versetti 20 e 21. Dice la palabra de Dios, La parola di Dio dice: y María la profetisa, allora Miriam la profetessa, hermana de Aarón, sorella di Aronne, tomó un pandero en su mano y todas las mujeres salieron en pos de ella con panderos y danzas. prese in mano il tamburello e tutte le donne uscirono dietro di lei con i tamburelli e con danze. Y María les respondía, E Miriam cantava loro: cantad a Jehová porque en extremo se ha engrandecido, cantate all'Eterno perché si è grandemente esaltato, ha echado en el mar al caballo y al jinete. ha precipitato in mare cavallo e cavaliere. Noten que el versículo 20 comienza diciendo que María era Notate che il versetto 20 dice che Miriam era una profetisa. una profetessa, Porque cuando Dios levanta su iglesia en el desierto, perché quando Dio fa nascere la sua chiesa nel deserto, después de que se cumplió la profecía de tiempo, dopo che si è compiuta la profezia di tempo, devuelve el don profético. restituisce il dono profetico Y aquí llama a María como profeta. e quindi chiama Miriam come profetessa. Pero no era la única. Però non era l'unica. Deuteronomio 18, 18 y 19 Deuteronomio 18, i versetti 18 e 19, Dios le habla a Moisés Dio sta parlando a Mosè y le dice, e gli dice: profeta les levantaré en medio de sus hermanos, como tú. "Farò per loro un profeta come te in mezzo ai loro fratelli Y pondré mis palabras en su boca, e porrò le mie parole nella sua bocca y él les hablará todo lo que yo le mandare. ed egli dirà loro tutto ciò che io comanderò. Mas a cualquiera que no oyere mis palabras que él hablare en mi nombre, E avverrà che se qualcuno non ascolterà le mie parole che egli dirà nel mio nome, yo le pediré cuentas. io gli domanderò conto." Noten que el versículo dice Dios que él va a levantar a un profeta Il versetto ci dice che Dio avrebbe suscitato un profeta que él va a mandar. che lui avrebbe mandato.
que Él desea que todos lo puedan escuchar. Il desiderio di Dio che tutti l'avrebbero dovuto ascoltare. Pero cuando habla de este profeta, Però quando parla di questo profeta dice, es un profeta como tú, Moisés, e dice che è un profeta come te, Mosè, porque Moisés también era profeta. perché anche Mosè era un profeta. Entonces, con el nacimiento de la iglesia de Israel en el desierto, E quindi con la nascita della Chiesa di Israele nel deserto tenemos el don profético en María abbiamo il dono profetico in Miriam y en Moisés. e in Mosè. ¿Sí? Sì. Pero hay otra característica muy interesante vinculada a esta, Però c'è un'altra caratteristica interessante vincolata a questa. que es que cuando hablamos del don profético, Quando parliamo del dono profetico, se nos dice que este don fue devuelto a la iglesia después de mucho tiempo donde no hubo profecías. ci dice che questo dono fu dato alla Chiesa dopo un periodo di tempo in cui questa Chiesa non aveva profeta. La última vez que en la Biblia se habla de un profeta L'ultima volta che nella Bibbia si parla di un profeta o de una profecía o di una profezia está en Génesis, si trova in Genesi, en los últimos capítulos. negli ultimi capitoli. Y un ejemplo de eso es Génesis 49. E un esempio di questo è in Genesi 49, En los versículos 1 y 2 i versetti 1 e 2, nos dice que Jacob ya estaba por morir ci dice che Giacobbe stava quasi per morire y llama a sus hijos e chiama i suoi figli y comienza a dar profecías. e comincia a profetizzare. Y dice, E dice: y llamó Jacob a sus hijos y dijo, Poi Giacobbe chiamò i suoi figli e disse: juntaos y os declararé lo que os ha de acontecer en los postreros días. Radunatemi perché io vi annunci ciò che vi accadrà nei giorni a venire. Juntaos y oíd, hijos de Jacob, y escuchad a vuestro padre Israel. Radunatevi e ascoltate, o figli di Giacobbe, date ascolto a Israele. Noten, Jacob dijo, vengan que les voy a decir lo que va a pasar en los días venideros. E dice: venitevi, riunitevi, perché voglio annunciarvi quello che sarebbe successo nei giorni a venire. Eso es don profético. Questo è dono profetico. Pues solo alguien con el don profético puede anunciar lo que ha de venir. Solo qualcuno che ha un dono profetico può annunciare quello che sarebbe avvenuto. Jacob entonces fue de los últimos que profetizaron, Giacobbe fu uno degli ultimi che profetizzò, pero muchos años después, però molti anni successivi el don profético vuelve al pueblo il dono profetico ritorna al en popolo, el nacimiento de la iglesia. nella nascita di questa chiesa. Pero el don profético que era dado a la iglesia era dado para fortalecer la iglesia. Il dono profetico ovviamente che viene dato a questa chiesa è per renderla forte. Este don tenía como propósito, como todos los dones espirituales, fortalecer la iglesia. Quindi tutto questo serviva per dare forza alla chiesa, Educarla, educarla, darle herramientas, dargli strumenti, habilitarla para la misión, abilitarla per la missione, enseñarle cómo vivir en conexión con Dios. insegnarli a vivere connessi a Dio. Por eso es que Dios a través de los profetas Per questo Dio attraverso i profeti le da al pueblo dà al popolo su mensaje. il suo messaggio. Y el mensaje de Dios a la iglesia de Israel tenía características muy especiales. Il messaggio di Dio per il suo popolo aveva delle caratteristiche speciali. Por ejemplo, Per esempio, gracias a Moisés el profeta, grazie al profeta Mosè, tenemos en los primeros 5 libros de la Biblia, nei primi 5 libri della el Bibbia, Pentateuco, il Pentateuco, 213 mandamientos que están relacionados con la salud. abbiamo 213 comandamenti che hanno una relazione con la salute. Esto es muy interesante, E questo è molto interessante, porque toda la Torá perché tutta la Torah tiene 613 mandamientos. ha 613 comandamenti.
Pero de esos 613, Però di questi 613, 213 son de salud. 213 riguardano la salute. Es más de un tercio. E più di un terzo Son normas sanitarias sono norme sanitarie que hablaban de no hacerse tatuajes en el cuerpo, che parlavano di non farsi tatuaggi nel no corpo, comer carne con sangre, non mangiare carne che aveva sangue, la santidad en las relaciones sexuales, la santità nelle relazioni sessuali, no tomar bebidas alcohólicas, non bere bevande alcoliche, las carnes inmundas le carni non purificate, y muchas non más. pure, e molte altre cose. Entonces, la primera iglesia de Dios denominacional Quindi la prima chiesa di Dio denominazionale tenía un mensaje de salud aveva un messaggio di salute y la recibió de Dios a través de sus profetas. e la ricevette da Dio attraverso un suo profeta. Para eso era devuelto el don profético. Per questo era stato dato il dono Y profetico. por supuesto tenía un propósito muy grande. E quindi aveva un proposito molto grande. Miren esa declaración de ministerio de curación Guardate questa citazione sulle orme del Gran Medico en la página 216. nella pagina 216. Dice así: Dice così: si los israelitas hubiesen obedecido las instrucciones recibidas se gli israeliti avessero obbedito agli insegnamenti ricevuti y aprovechado sus ventajas, e beneficiando dei vantaggi, hubieran dado al mundo una verdadera lección objetiva de salud y prosperidad. sarebbero stati un esempio di salute e prosperità per il mondo. Si como pueblo hubieran vivido conforme al plan de Dios, Se come popolo avessero vissuto secondo il piano di Dio, habrían sido preservados de las enfermedades que afligían a las demás naciones. sarebbero stati preservati dalle malattie che affliggevano le altre nazioni. Más que ningún otro pueblo hubieran tenido fuerza física e intelectual. Avrebbero avuto un'intelligenza brillante e la forza fisica superiore a questi altri popoli. Habrían sido la nación más poderosa del mundo. Sarebbero stati la nazione più forte sulla terra. Noten, esto era lo que buscaba el mensaje de salud. Notate, questo è quello che l'obiettivo di questo messaggio di salute. Darles fuerza intelectual, física, Dargli forza intellettuale, forza fisica, convertirla en la nación más poderosa del mundo. convertirla nella nazione più potente del mondo. Pero como iglesia recibieron otros mensajes a través de los profetas. Però come Chiesa ricevettero altri messaggi da questi profeti. Un mensaje muy especial que recibieron fue el mensaje de la verdadera educación. Un altro messaggio fu il vero messaggio dell'educazione. Evidencia de esto, Deuteronomio 6, 4 al 9. In Deuteronomio 6, da 4 a 9, Dice, oye Israel, ascolta Israele, Jehová nuestro Dios, l'Eterno è il nostro Dio Jehová uno es. e l'Eterno uno è. Y amarás a Jehová tu Dios de todo tu corazón, Tu amerai dunque l'Eterno, il tuo Dio, con tutto il tuo cuore, de toda tu alma y con todas tus fuerzas. con tutta la tua anima e con tutta la tua forza. Y estas palabras que yo te mando hoy estarán sobre tu corazón. E queste parole che oggi ti comando rimarranno nel tuo cuore Y las repetirás a tus hijos. e la ripeterai ai tuoi figli. Y hablarás de ella estando en tu casa Ne parlerai quando sei seduto in casa tua, y andando por el camino, quando camminerai per la strada, y al acostarte y cuando te levantes. quando sarai coricato e quando ti alzi, Y las atarás como una señal en tu mano e la legherai come un segno alla tua mano. y estarán como frontales entre tus ojos. Saranno come frontali fra i tuoi occhi. Y las escribirás en los postes de tu casa E la scriverai sugli stipiti della tua casa y en tus puertas. e sulle tue porte. Esto es educación, Questo è un educazione, mensaje de educación. un messaggio di Lo educazione. explico de esta forma. Lo spiego in una maniera diversa. Oye, oh Israel, Jehová vuestro Dios, Jehová uno es. Ascolta Israele, l'Eterno è il tuo Dio, l'Eterno è Dio. Es llamada la Shema. È chiamato Shema. Esta es una oración tan importante
Questa è una preghiera molto importante que todas las madres, che tutte le madri, antes de que acostaran el niño a dormir, da quando mettevano il bambino a dormire, le repetían la Shema. gli ripetevano la Shama Israele. Oye, oh Israel, Jehová vuestro Dios, Jehová uno es. Ascolta Israele, l'Eterno è il nostro Dio, l'Eterno è uno. Y lo repetían. E lo ripetevano. Y lo repetían noche tras noche. E lo ripetevano notte con notte. Pues el modelo educativo de Israel, Quindi il modello educativo di Israele, la repetición es importante. la ripetizione è molto importante. Y se hablaba de ello estando en casa. E si parlava di questo quando erano a casa. Y se enseñaban los principios mientras iban por el camino. Si insegnavano questi principi mentre camminavano. Y al acostarse y al levantarse. Al andare a dormire e nello svegliarsi, Hay una historia de la Segunda Guerra Mundial c'è una storia della Seconda Guerra Mondiale que enseña que después de la Segunda Guerra Mundial, che racconta che dopo la Seconda Guerra Mondiale 70 millones de personas muertas, 70 milioni di persone morte e Israel, los judíos regresan a Israel e i giudei ritornano in Israele y comienzan a reconstruir su nación allá. e cominciano a ricostruire lì la loro nazione. Pero habían muerto muchos israelitas en el holocausto E nell'olocausto erano morti molti israeliti y necesitaban crecer en número porque les acechaban muchos peligros. e avevano bisogno di crescere in numero perché dovevano affrontare pericoli intorno a loro Y sabían que muchos niños judíos e sapevano che molti bambini giudei estaban en los orfanatos que estaban en Europa. erano chiusi in orfanotrofi nell'Europa. Pero ¿cómo hacían para poder identificar cuáles eran judíos? Però come potevano identificare quali erano giudei? Los rabinos sabían cómo. I rabbini sapevano come, sapevano la soluzione. Comenzaron a ir a los orfanatos Cominciarono ad andare negli orfanotrofi y cuando le decían a los de los orfanatos, venimos por los niños judíos, e quando dicevano a quelli dell'orfanotrofio veniamo per i bambini giudei, los encargados de los orfanatos decían, pero ¿cómo saben ustedes cuáles son judíos? loro chiedevano ai responsabili: come potete sapere chi sono i giudei? Pues muchos de los niños que nacieron entre 1935 y 1945 Molti bambini che sono nati fra il 1935 e il 1945, muchos de los padres trataban de ocultarles su identidad como judíos, molti genitori cercavano di nascondere la loro identità di giudei, precisamente para poder salvarlos del holocausto. proprio perché li volevano salvare dall'olocausto. Pero ellos sabían que toda madre y padre judío iba a hacer algo con fidelidad. Però sapevano che ogni madre, ogni padre giudea avrebbe fatto con fedeltà una cosa. Así que los maestros de Israel dijeron, no importa, Così che i maestri di Israele dissero: non importa, permítanos entrar a la habitación de todos los niños permetteteci di entrare nelle camere di tutti i bambini a la hora de dormir. all'ora di andare a dormire. Y así obtuvieron permiso. E quindi ebbero il permesso. Y cuando ellos entraban en la habitación a la hora de dormir, Quando entravano nella camera all'ora del riposo, iban por las camas andavano per le camere, caminando camminando, y repetían, e ripetevano: Oye, oh Israel, Jehová vuestro Dios, Jehová uno es. ascolta Israele, l'Eterno è il nostro Dio, Y lo l'Eterno è uno. repetían vez tras E vez. lo ripetevano ogni volta. De repente algunos niños se despertaban y decían, mamá, mamá. È successo che molti bambini si sono svegliati e cominciavano a dire: mamma, mamma, Papá, papá. papà, papà. Los maestros de Israel sabían, ese es judío, ese es judío, ese es judío. E i maestri di Israele dicevano: questo è giudeo, quest'altro è giudeo. Así los identificaron. Così li hanno identificati. Eso es educación también. Questo è anche educazione. Dios dio muchos principios de verdadera educación al pueblo de Israel a través de sus profetas. Dio attraverso i profeti diede molti principi educativi ad Israele. Fue un mensaje importante para la iglesia de Israel. Fu un messaggio importante per la Chiesa di Israele. Para confirmarlo aún más, Per confermarlo ancora, vamos a leer
declaraciones del libro de la educación. Andiamo a leggere qualcosa dal libro Educazione. Página 39 Pagina 39 dice, dice così: como medios de educación, come mezzo di educazione, las fiestas de Israel ocupaban un lugar importante. le feste israelite occupavano un posto importante. En la vida común, Nella vita comune, la familia era escuela e iglesia, la famiglia era scuola e chiesa y los padres eran los maestros, e i genitori erano i maestri, tanto en las cosas seculares como en las religiosas. tanto nelle cose secolari quanto nelle cose religiose. Pero 3 veces al año Però 3 volte all'anno se dedicaban unos días al intercambio social y al culto. si dedicavano all'intercambio sociale e al culto. El santuario era educación, Il santuario era era un educazione, instrumento educativo. era uno strumento educativo. Con el santuario Dios les enseñó amor por lo bello, amor por lo hermoso, Ah, ok. Attraverso il santuario il Signore insegna l'amore per le cose belle, les enseñó cómo trabajar haciendo las cosas bien. insegnò come fare le cose in maniera buona. Con las fiestas les enseñó el valor de la puntualidad Con la festa insegnò il valore della puntualità y lo importante del intercambio social. e soprattutto l'importanza dello scambio sociale. Lo confirmamos con la siguiente declaración, Lo confermiamo con la seguente dichiarazione, que nos dice, che ci dice: los israelitas devotos gli israeliti devoti ocupaban así un mes entero del año. occupavano così un mese intero dell'anno. Era un lapso libre de cuidados y trabajos. Era un periodo libero, scusatemi, di azioni e di lavoro Y casi enteramente dedicado en su sentido más verdadero e quasi completamente dedicato in un senso molto vero a los fines de la educación. al fine dell'educazione. El santuario era educación, muchas de las cosas que Dios hizo lo hizo justamente para educarlos. Quindi quello che loro facevano, l'obiettivo era quello dell'educazione. Un mensaje importante de la primera iglesia de Dios en la tierra. Un messaggio importante riguardo la prima chiesa di Dio sulla terra. Menciono algún otro. Menziono alcune altre cose. Por ejemplo, la vestimenta. Per esempio, i vestiti. El vestido Il vestito, es algo que Dios a través de sus profetas le dio principios a su pueblo. attraverso profeti, ha dato dei principi per il suo popolo. Por ejemplo, Deuteronomio 22 Per esempio, Deuteronomio 22, nos da 2 ejemplos. notate 2 esempi. Versículo 5. Versetto 5. No vestirá la mujer traje de hombre, La donna non indosserà abiti da uomo, ni el hombre vestirá ropa de mujer, né l'uomo indosserà abiti da donna, porque abominación es a Jehová tu Dios cualquiera que esto hace. perché chiunque fa tali cose è in abominio all'Eterno il tuo Dio. Educación en cuanto a su vestimenta. Educazione riguardo al proprio vestito. Y esto no era solo un asunto de religión, E questo non era una questione che riguardava solo la religione, de salud. di salute. Por ejemplo, Deuteronomio 22:11 Per esempio, Deuteronomio 22:11 dice, no vestirás ropa de lana y lino juntamente. non porterai vestiti di tessuto misto fatto di lana e di lino. Hoy entendemos que tiene que ver con la salud de nuestra piel. Oggi capiamo meglio che questo ha a che fare con la salute della nostra pelle. Todo lo que Dios le pedía a su iglesia Qualunque cosa Dio chiedeva alla sua Chiesa no era para el beneficio de Dios, non era per beneficio di Dio, siempre fue para el beneficio de su iglesia. ma è sempre stato per il beneficio della sua Y por Chiesa. eso los mensajes que mandó a través de sus profetas. E questo è grazie ai messaggi inviati attraverso i suoi profeti. Pero es tan amplio la obra de Dios con su pueblo È così grande il lavoro che Dio fa con il suo popolo que le dio incluso un mensaje che gli diede anche un messaggio asociado a la agricultura, legato all'agricoltura.
Pero el más importante de todos los mensajes recibidos por los profetas Però il più grande dei messaggi ricevuti dai profeti es el de justificación por la fe. è quello della giustificazione attraverso la fede. Veamos qué dice Jeremías 33, Vediamo che cosa dice Geremia 33, 15 y 16. i versetti 15 e 16. En aquellos días y en aquel tiempo In quel giorno e in quel tempo haré brotar a David un renuevo de justicia farò germogliare per Davide un germoglio di giustizia, y hará juicio y justicia en la tierra. che eserciterà giudizio e giustizia sulla terra. En aquellos días Judá será salvo In quel giorno Giuda sarà salvato y Jerusalén será habitada segura e Gerusalemme abiterà al sicuro. y se le llamará Questo sarà Jehová nuestra justicia. il nome con cui sarà chiamato l'Eterno e la nostra giustizia. El gran mensaje central Il grande messaggio centrale de la iglesia della Chiesa era la justicia por la fe. è la giustificazione per fede. En el caso de esta primera iglesia denominacional, Nel caso di questa prima Chiesa denominazionale, las promesas asociadas al Mesías que habría de venir la promessa legata al Messia che sarebbe venuto. Entonces, vamos a recapitular. Quindi andiamo a ricapitolare. La primera iglesia denominacional de Dios en la tierra es Israel. La prima Chiesa denominazionale sulla terra è Israele. Fue establecida como una nación. Fu stabilita come una nazione, Nace con el cumplimiento de una profecía de tiempo. nasce con il compimento di una profezia di tempo En su nacimiento es devuelto el don profético. e alla sua nascita viene restituito il dono profetico. Después de un periodo de silencio del don profético. Dopo un periodo di silenzio del dono profetico, Pero el don profético llegó para dar un mensaje de Dios a su pueblo. però il dono profetico, l'obiettivo del dono profetico è quello di dare un messaggio al popolo di Dio, Un mensaje que era muy amplio, un messaggio molto ampio, pero que dentro de sus puntos más característicos ma che nei suoi punti più caratteristici tenemos salud, abbiamo la salute, educación, l'educazione, justificación por la fe, giustificazione per fede, vestimenta, vestito, agricultura, agricoltura, mayordomía servizio y muchos más. e molto di più. Dios creó a su iglesia de una forma integral Dio ha creato la sua Chiesa in forma integrale, piena, completa. y el mensaje que le daba a través de los profetas E i messaggi che dava attraverso i profeti tendía a bendecir al pueblo, tendevano a benedire il popolo, a convertirlo en cabeza, a convertirlo in qualcuno che è pensante, para poder también impactar en todos los demás pueblos, per influenzare tutti gli altri popoli, llevando la luz verdadera. portando la vera luce. Pero hay una última característica Però que c'è quiero hablarles. un'ultima caratteristica della quale voglio parlare. Las iglesias denominacionales de Dios en la tierra La Chiesa denominazionale che Dio aveva sulla terra siempre han nacido con un chasco. sempre è nata con una delusione. Deuteronomio 8, Deuteronomio capitolo 8, versículos 2 y 3, versetto 2 e 3, nos habla un poco del chasco del pueblo de Israel. ci parla della caduta, della delusione del popolo di Israele. Y dice los versículos: E i versetti dicono: y te acordarás de todo el camino por donde te ha traído Jehová tu Dios ricordati di tutta la strada che l'Eterno, il tuo Dio, ti ha fatto fare estos 40 años en el desierto, in questi 40 anni nel deserto, para afligirte, per umiliarti, para probarte, per metterti alla prova, para saber lo que había en tu corazón, per sapere quello che c'era nel tuo cuore, si habías de guardar o no sus mandamientos. se tu avresti osservato o no i suoi comandamenti. Y te afligió Così egli ti ha umiliato y te hizo tener hambre e ti ha fatto provare fame, y te sustentó con maná, comida que no conocías tú, poi ti ha nutrito di manna che tu non conoscevi ni tus padres habían conocido, e che neanche i tuoi padri avevano mai conosciuto, para hacerte saber
per farti que comprendere no solo de pan vivirá el hombre, che l'uomo non vive solamente di mas de pane, toda palabra que sale de la boca de Jehová vivirá el hombre. ma vive di ogni parola che procede dalla bocca dell'Eterno. Deuteronomio 8 nos dice Deuteronomio 8 ci dice que Dios lleva al pueblo de Israel al desierto che Dio porta il popolo di Israele nel deserto para afligirlo, per affliggerlo, para probarlo, per provarlo, para saber lo que había en su corazón. per sapere quello che c'era nel suo cuore. Y el desierto para esta iglesia E il deserto per questa chiesa fue el gran chasco. fu la grande delusione. Ellos salieron de Egipto Loro sono usciti dall'Egitto, contentos, felices. contenti, felici. Habían visto la provisión milagrosa de Dios. Avevano visto le cose miracolose che Dio aveva fatto. Pero cuando se disponían a ir hacia la tierra prometida, Ma quando erano pronti per entrare nella terra por el promessa, error del hombre, per un errore umano, importante entenderlo, è importante comprenderlo, porque el chasco no se debe a un error de Dios. perché la delusione non è legata a Dio, Es el hombre el que se equivoca è l'uomo che si sbaglia y entonces por eso termina desilusionado. e quindi termina disillusionato. Para Israel, por su equivocación, Per lo sbaglio di Israele, por su pecado, per il suo peccato, el desierto se convirtió en un gran chasco il deserto si convertì in una grande delusione de 40 años. di 40 anni. Pues atrasó 40 años Ha dovuto girare per 40 anni el plan de Dios para entrar a la tierra prometida. il piano di Dio per entrare nella terra promessa. Interesante. È interessante. El chasco también hace parte del nacimiento de las iglesias de Dios en la tierra. La delusione fa parte della nascita della Chiesa di Dio sulla terra. Sí. Sì. Pero detrás de todo esto siempre estuvo Dios. Però dietro tutto questo c'è sempre stata la mano di Dio. Porque los chascos también tienen un propósito especial. Perché le delusioni hanno sempre un obiettivo speciale. Gracias a los chascos, Grazie alle delusioni, Dios puede separar lo que es de lo que no es. Dio può separare quello che è da quello che non è. De todos los que salieron de Egipto, Di tutti coloro che uscirono dall'Egitto, solamente 2 solamente 2 entraron en Canaán: entrarono in Canaan, la terra promessa. Josué y Caleb. Giosuè e Caleb. Todos los demás que entraron con Tutti ellos, coloro che sono usciti insieme a loro due nacieron en el desierto. nacquero nel deserto, rimasero nel deserto. Porque los que salieron de Egipto murieron en el desierto. Perché tutti coloro che uscirono dall'Egitto morirono nel deserto. Eso hace el chasco: Questo fa la delusione. separar lo que es de lo que no es. Separare quello che è da quello che non è. ¿Alguna vez te has chasqueado? Alcune volte hai avuto una delusione. ¿Alguna vez te has chasqueado en la iglesia? Qualche volta hai avuto una delusione nella chiesa, ¿En un ministerio adventista? in un ministero avventista, ¿Entre hermanos adventistas? fra fratelli avventisti. Dios está probando tu corazón. Dio sta provando il tuo cuore. El chasco hace parte de la experiencia del cristiano. La delusione fa parte dell'esperienza del cristiano. Fue parte de la experiencia de la iglesia de Dios de Israel. Fa parte della Chiesa di Dio in Israele. Y hoy juega un papel importante E oggi giochiamo un documento importante para que se pueda constatar perché si possa constatare si en tu vida hay verdadera fidelidad a Dios o no. se oggi c'è la vera fedeltà tua nei confronti di Dio oppure no. En esta primera entrega analizamos la primera iglesia, In questa prima parte analizziamo la prima Chiesa, pero no te pierdas el próximo tema, però non perdere il prossimo tema, donde estaremos analizando la segunda iglesia. dove analizzeremo la seconda Chiesa. Si es verdadera, Se è vera, tiene que tener las características de la primera. deve avere le stesse caratteristiche della prima.
Tiene que nacer con la profecía de tiempo. Deve nascere con la profezia di tempo. Tiene que serle dado el don profético después de mucho tiempo de ausencia. Deve essere dato il dono profetico dopo anni di assenza di dono profetico. Y tiene que nacer con un chasco. E deve nascere con una delusione. Descúbrelo en nuestro próximo tema. Lo scoprirai nel nostro prossimo tema. Vamos a orar. Preghiamo insieme. Padre misericordioso, Padre misericordioso, en este momento te damos las gracias in questo momento ti diamo la grazia porque todas las cosas que están escritas en tu palabra perché tutte le cose scritte nella tua parola para nuestro beneficio ha sido escrito, perché sono state scritte per nostro beneficio, para poder alumbrar nuestro pasado per poter oscurare il nostro passato, y proyectar un futuro ma per proiettare un futuro bajo el cumplimiento de la misión que tú nos has dado. sotto il compimento della missione che tu ci hai dato. Gracias, Padre, Grazie Padre, porque como dice tu palabra, perché come dice la tua parola, no tenemos nada que temer non abbiamo nulla da temere en cuanto al futuro, in quanto al futuro, a menos que olvidemos como tú nos has guiado en el pasado. almeno che tu non ci dimentichiamo di come ci hai guidati nel passato. Gracias. Grazie, Acompáñanos y accompagnaci fortalece a tu pueblo en este tiempo e final. dai forza al tuo popolo in questo momento finale. En el nombre de Jesús. Nel nome di Gesù. Amén. Amen.